Non è perso un solo istante a consegnarmi nelle mani di Salva. Per cosa? Per provare la mia fede. Guardi i miei vestiti. Guardi questo pezzo di legno che ti appartiene. E' per questo che ti dico alzati dal tuo trono. Alzati dal tuo trono. Mostrati che non vado nella cerca di qualcos'altro. Di qualche altro Dio. Di qualche altro Giobbe da punire. Di qualche altro Batto Scenerati. Io non ho nessun trono. Ho questa generazione che possa trapassare questi miei piani. Questi miei vestiti. Il tuo passato non mi interessa. Solo risposte. Parole piene. Misericordia. Parole che tu hai creato. Mi hai messo nella bocca. Che tu non possa sfuggire alle tue responsabilità. E li posso sempre aggrappare a questa voce. A questo pezzo di regno. Che ti appartiene stretto e forte. Hai fatto i tuoi discorsi. Hai dato le tue risposte. Sei responsabile. Io soddisco la tua responsabilità. Io soddisfatto. Grazie a tutti.